...per Cristo nostro Signore, e la benedizione di Dio ondipotente, Padre, figlio e figlio santo, discenda su di voi e con voi rimane a sempre. E adesso noi vi accompagniamo al Stato, a tutti i Chiesi, e auguri di buona festa e di buona e che sia un altro benedetto dal Signore.